Vieni Allora, stiamo in un super capannone a fare le ultime scene, ultimi tre giorni di ripresa e il nervosismo è alle stelle Adesso vedrete Adesso c'è Viviana che deve fare la sua scena Viviana I due fidanzatini si amano, penso di sentire parlare Ma non è un problema, non è un problema Si cadere la culo Si cadere Oddio No Stai in Stai in Stai in Stai in Ecco Melofarini Si deve vedere compai Melofarini che era andato a prendere del materiale Dai che c'è un'epoca Vai, vai, vai Allora, non facciamo Allora, non sei dovuto la macchina Non si guarda, si mette così Questa qua la faccia di Melo, che segna Si mette così Non mi metto mai Non mi metto mai Non mi metto mai Non mi metto mai Andiamo che Viviana sta sballando Andiamo che Viviana sta sballando Guarda che giallo qua dentro Ciao Vivi Ti muovi Minchia sta Era partita, faceva paura davvero Pure la telecamera è scantata Uff, uomo ti riferso in casa Ma stai girando oppure non hai gara Fa puntare Ahahahahahahah Ahahahahah Stai a che il backstage da adesso Ma fa a cura Ma che cazzo è? Ma che male? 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 Si ma che male? Guarda Vai Merofanini come al solito Si dimentica il microfono spento Quindi noi finiamo le scene Le riguardiamo e non c'è audio Quindi praticamente dobbiamo fare il lavoro due volte Perché Idiota Tu? Che sei idiota Ok, scusate Ora non mi usciranno mai più in quella maniera Erano da Oscar Però è finito Oh vado a bella nave Dai di mare Non è bella nave Dai Questa è riquadratura aperta Vi devo riprendere Manca una scena Alla fine le riprese E guardate cosa fa Carmelo Sto cercando che si fa il bianco e nero con la 600T Cioè, andatevi conto Andiamo Ma c'è questo ragazzo di merda Guarda che pazzo Inzetti Inzetti Qua è E' l'assenzio Si venuti già Inzetti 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 Dai di mare Inzetti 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 Sistere Inzetti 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 Che vuol dire un intro non pare Leva la macchina Leva la macchina No, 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 no Fermo Ma niente Le non pare troppo Eeeh Wow Che bello Ma il tuo è sballito alla grande Non è merda Scaduto in una data Wow questa odiena